La tana del frerito Ciao preterigno Siamo a ballare, siamo tutti felici Ho intenzione di... Baccheggiare No Ma ragazza Io ballo solo Giusto, brava, brava Mi raccomando Sorridi sempre, ma Non incrociare troppo gli sguardi degli uomini Perché nel 2022 ci sono tanti uomini che Hanno delle brutte intenzioni Lo dico così per... Qui ho i miei amici che mi difendono Certo, certo, ma te lo sto dicendo Non per fare geloso, ma solo per una questione di fratellanza Fratello maggiore No, lo so, lo so, immagino Vabbè, fratello maggiore Si prende cura della sorellina Sì Io sono tua sorella Sì, va bene Dai Martina, ci sentiamo Ciao, grazie davvero Arriva il brother Mi manca stare da solo In mezzo al mare pure quando è mosso Prendi una barca per starci con me Voglio stare... Ciao, grazie a tutti Ciao, grazie a tutti